Massimo, a te il palco, prego, prego, assolutamente. Eccola qui la sciarpa nuova nuova. L'ho comprata ieri sera, Diego mio. Rossa e gialla, proprio come si deve. Sotto casa andrò abitato il zio. Con tizio sì che ti piaceva andare in curva a vedere la partita. Col sole, il vento, eppure se pioveva, quello per te era campana vita. Io, caro Diego, non lo so, come tutti i padri, non lo so se l'amore che t'ho dato in silenzio, come se guardano i quadri, l'hai mai capito? Se t'è mai arrivato, ma è stato tanto. E mo che ci ripenso, quando con mamma si mettiamo a sete e sfogliamo l'album dei ricordi, mo per me è facile comprendere il senso della vita, la tua, che è stata corta. Troppo mi dico quando vedo mamma che piagne e piagne e piagne ogni qualvolta che tu dall'album ridi o fai una smorfia. C'è una foto che pare fatta apposta, guardi il campo come pensieroso, che stai lì, che ti sforzi a indovinare com'è che la partita finirà. Ammazza se eri bello, Diego mio. Tu ce lo sai, insomma, è stato fanatico davvero, ma stavi proprio bene. Fotogenico, lo sguardo intenso, il tirabaci nero. Io questo ho fatto, ho cercato di capire perché quel giorno di tanto tempo fa stavi allo stadio tutto preso a pensare, quasi ingrugnato, quasi come a soffrì. Mai te l'ho chiesto quando ne si poteva. Mai ci ho provato a capire quanto era forte per te quel sentimento che cresceva e che mai, Diego mio, mai puzzava a morte. Io ti dicevo lascia perdere, costa sempre a perdere tempo con le fregnacce, a spendere soldi, voce, scombinacce, ogni domenica sempre appresso al freddo. A proposito, tu zio non è più lui, non gli piace più come una volta, quando magari i tempi erano bui, ma abbraccicà Vargò era una svolta. E così mi sono detto, ero che provi, e ora che capisci qual era il punto per cui tuo figlio si è innamorato tanto da piagne per sti due colori. Allora un giorno ho preso e sono partito, cave spietta che ti piaceva tanto. Una curva ho detto, ho boccato su Fiscalini fino dentro al campo. Mancava ancora tanto la partita, ma già era pieno di Diego come te. E così, senza un come o un perché, mi ha presa lì e ho pensato, ma non è finita. Eppure io, Diego mio, ormai non posso, quando mi sveglio la domenica mattina e ti do un bacetto sulla pancia di cartone. Fa meno di sto giallo e di sto rosso. E via e parto e vado presto. E a vedere sti ragazzetti appassionati, mi via, non ne ho con gola, ma mi piace. Sta lì a strillare, a immaginarti con un gesto. L'ho detto, lo faccio, Diego mio. Non te li faccio stigne sti colori. Ficco in campo, c'arrai una sciarpa nuova. E una sciarpa per te è meglio dei fiori. Me so imparato tutti i giocatori. Nomi, cognomi, provenienza e vita. E la domenica sera, pure se piove, io starò qui a raccontarti la partita. Sei sempre, sei, come dire, parabonzi, bonzi, bo. Ci volevi risparmiare una cosa così meravigliosa che io conosco, però. Straordinario, Massimo Vermüller.